Secondo le statistiche di YouTube, solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale. Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora. Grazie! Andro Inter, Willy, bentornati! Ok, con Andro Inter in chat si chitta. Andro Inter! E' proprio lui! Anzi, con Andro Inter in chat non puoi non chitta. C'è una cosa scritta, sì. E' una regola non scritta su Mv2 per qualche motivo. No, solo l'HD Watch. Per te mi sento ambiquizzato. La leverò così, faccio... No, bro, mi metti veramente a... Mi sento felice, amico mio. Sta per scoppiare il cuore, ma sta per scoppiare! Ma no, ma te posso fare sta domanda? Ma dove stavi prima? Sono arrivato, sono disbrigato. No, no? Sì. Sì, ok. Ma si è torto l'armadio. Come si è torto l'armadio? Ora che hai fatto fin da di leggere la lettera, se dovrebbe essere triggerata una porta, scusa il che... Mi sembra che ti ho dato dei soldi, minore di tre, minore di tre, minore di tre. Giammo, ma il video in 480? Come on. Pardon? No, niente, mi chiedevo se potesse pagare. Ma che porco Dio di giro era con quattro wild, eh sì! Edoardino, Edoardino, ti taglio la gola, Edoardino. Se mi devi dare qualcosa, dammelo mo! Oh, se è chiuso! Dai, devo triggerata andando addosso al muro! Boh, mi ce sto! Ma me giro, me giro! Si è aperta la porta! Oh, wow! Wow, è ovvio! È ovvio! È ovvio! È ovvio! È ovvio! È ovvio! Il predestinato vince! Una prova di forza! Impressionante! Impressionante! No, regà, mi sta da ricurare! No, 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 alla fine no, che sì! No, regà, dai, dai! No, regà! Il predestinato! Il predestinato! No, regà, che gioco di merda! Il predestinato! Che gioco di merda! Ma ero... Cioè, io me l'ero meritato la prima posizione, porca troia! Penso che io manca arrivo! Una decima posizione che sta di prima! Grazie a Dio! Poi è arrivato qua! Mi chiamate che si è nuovo! Comunque vedi che il tipo di prima non era dell'Ustambul e non è bello! Napoli dall'altra Milan, perché è Napoli-Miran! Stranamente c'è sempre lui, Olympic-Marsiglia, a fare da arbitro! Florenzi dove? Come c'era? Che c'era? Una maglietta di Florenzi? Chi è che c'era? Napoli-Milano! Primo possesso per il Milan! Metti allora sul centrocampo! Vediamo! Bellissimo! Se hai perso Brogna che sbadiglia! Peccato! Cioè, no! Tipo le faccio vomita! Vomita! Disgustoso! Ma dove cazzo ho sparato? Ma dove cazzo ho sparato? Sì, ma ho sparato in cielo ho sparato! Oddio bello! Stava quasi laterale! Una cosa che ci vuole proprio! Star Wars! Sì, ma non troppo rile! Butt chest! Ragazzi, lesbo 1, lesbo 2, Monza! Cazzo c'entra! Marzo! Marzo, ti spiego preciso com'è andata! Ho preso la scia di Franci Arma! L'ho superato sulla destra e non t'avevo... Accendi ste cazzo di luci! Giammo non c'entra un cazzo, ma hai visto che è successo a Milano Centrale! Oh, avete rotto il cazzo, porco Dio! Oh, fate volare! Gente che bifta bitte senza un motivo! Non me ne frega un cazzo di quello che è successo a Milano Centrale, Chiara! Il porco del tuo Dio, Chiara! Mannaggia la puttana! Non me ne frega un cazzo che sei una donna! Ti potrò insultare lo stesso! Sto a giocare un porco Dio di horror! Non sto... Non me ne frega un suono il porco Dio di TG! Apri Cerbero Podcast e digli che cazzo è successo a Milano Centrale! Sono venti minuti che sto a dire che non scrive cazzate! Cristo Redentore! Ciao con... Ho preso tutto quello che dovevo prendere qui e... Forse lo... Ah, lo dovevo prendere questa! Ben tornato, frate, ben tornato! Plug Veneto, grazie a frate! Penso al Bounceable Bank estremo che era tipo collatera all'era! Ho fatto tipo punk! Il tuo... Sì, ma è una merda! Sì, fa... Il tuo... Vabbè, ma che cazzo c'è stasera? Oh, sì! Sono loro che io sono incinta! Ah! Meno male che sono morto, Gigi! Negro, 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 negro! Ah! Sono morto pure io, Marzano, meno male! Meno male che questo grande... Grazie! Siamo caduti tutti! Che interessante pinta!